Cala il sipario a Rocca Secca sul Festival Internazionale Severino Gazzelloni, un appuntamento che coinvolge la vita di tutta la città. Mercoledì 4 settembre, l'ultima serata di musica con il Gran Gala della Lirica insieme all'ambasciata coreana con Voci d'Oriente. Tantissime le iscrizioni all'edizione 2013 dell'importante manifestazione, musicisti provenienti da tutto il mondo, Qatar, Australia, Giappone e Corea. L'altro giorno, il 31, ha vinto il concorso Severino Gazzelloni, il secondo concorso flautistico, una ragazza della Corea del Sud, per cui ecco, adesso invece abbiamo i più bravi cantanti della Corea del Sud qui a Roccasecca questa sera, per cui ecco, io penso che è veramente qualcosa di veramente internazionale, per cui ecco, speriamo che il nome di Roccasecca vada sempre più in alto, ma soprattutto venga conosciuto in tutto il mondo. Ecco. Severino Gazzelloni è stato uno dei primi pionieri della riscoperta moderna in Italia del flauto. Grazie a lui e alle sue armonie, il nome di Roccasecca, sua città natale, risuona alto nel mondo. Benissimo successo dettato anche dalla grandezza del nostro Severino Gazzelloni, che in tutti i tempi attrae gente e questa è la dimostrazione che vengono da tutto il mondo, tant'è vero che sono venuti da diversi paesi dell'Europa e del mondo a partecipare al concorso per il flauto. Quindi noi siamo ultra felici e contenti, e peccato che questa è la serata finale. I veri protagonisti della manifestazione restano quindi i flautisti, giovani musicisti premiati con le borse di studio Severino Gazzelloni, esecutori di brani della più alta antologia musicale flautistica. Il festival ha dato quest'anno un grande risalto proprio con l'Oriente, ha vinto un coreano di una bravura spettacolare, un concorso che ha portato quasi 80 flautisti da tutto il mondo. Ed è stato proprio il nocciolo di questo festival. Adesso sì, queste serate sono splendide, la gente vuol sentire anche il cantante, la cantante anche di musica leggera, se qualcuno ha storto anche il naso, ma Babbo suonava di tutto, la musica è musica.